penso che la cosa più misericordiosa al mondo sia l'incapacità della mente umana di mettere in relazione i suoi molti contenuti. Viviamo su una placida isola di ignoranza, in mezzo a neri mari d'infinito, e non era previsto che ce ne spingessimo troppo lontano. 1925, siamo a marzo, seguo visioni collettive, ci divento pazzo. Vedo un paesaggio apocalittico, sculture megaliti decorate da un linguaggio più che criptico. Lungo il porto, tra le strade il campanile, si sente un sibilio che le persone fa zittire. Non è morto ciò che può vivere in eterno, in strani ogni sai che anche la morte può morire. Benvenuti, attenti se girate nei sobborghi, la pietra si propaga e non passano più i giorni. Arriva il terremoto insieme agli incubi notturni, riemerge dall'oceano la città dei capremulgi. Stringo in mano questa statua ritrovata sul soffitto, apro gli occhi e vedo solo nebbia fitta. Questa apocalisse biblica è iniziata con l'eclissi, si sta per risvegliare il portavoce degli abissi. Allo sbaraglio, a bordo di una nave della quale ci siamo preso ogni comando. Con le coordinate per un'isola e non sbaglio, spedito preciso come un mirino sul bersaglio. Troppo tardi, siamo arrivati a terraferma, un paesaggio che non si sa da quale pianeta venga. Una porta mastodontica si è aperta, dando luce a antichità nascoste da millenni sottoterra. Il mare è una tempesta, il sole è diventato viola. Sono stati risvegliati perché il culto vive ancora. Vive dentro i nostri cuori ormai colmati dal terrore di una vita solitaria dove non esiste amore. Megaliti dell'orrore che si stagliano nel cielo, vedi gli occhi del guardiano illuminare il buco nero. Il cosmo non è morto, è il ritorno dell'impero, con gli antichi che risorgono dal loro cimitero. I teosofi hanno speculato sulla terrificante durata del ciclo cosmico, di cui il nostro mondo e la razza a cui apparteniamo non sono che un triviale incidente, e hanno alluso la sopravvivenza di misteriose entità del passato in termini tali da gelarci il sangue nelle vene, se non fossero mascherati da una forma di blando ottimismo.